Il caos AstraZeneca non ferma la campagna vaccinale in Veneto, forte dalla prossima settimana anche della collaborazione delle farmacie. Un centinaio quelle trevigiane coinvolte nelle somministrazioni. A spiegarne l'organizzazione Farmacie Unite: sarà utilizzato il siero di Moderna per tutti i cittadini e in più potrebbe esserci la possibilità per le farmacie di organizzare un open day con il vaccino Johnson & Johnson per gli over 60 che non si sono ancora immunizzati. Sarà quello ovviamente che potrà essere conservato per alcune ore nei frigoriferi della farmacia. Le farmacie avranno a disposizione un minimo di 30 vaccini Moderna alla settimana. Intanto si sta completando il corso per l'accreditamento dei farmacisti che riceveranno un patentino di vaccinatori dopo aver seguito delle lezioni teoriche, aver frequentato un tirocinio negli hub vaccinali dell'USL e infine aver preso parte alla formazione gestita dall'Ordine. Dal punto di vista di preparazione individuale siamo pronti già in 3, dal punto di vista di idonei all'inoculazione del vaccino. Adesso stiamo valutando con la nostra associazione di categoria quali sono gli impegni e le obbligazioni dal punto di vista logistico, cioè di spazi e di ingressi, eccetera. Se ci sarà questa possibilità lo faremo senz'altro. I cittadini potranno prenotare la seduta vaccinale in farmacia muniti di tessera sanitaria e presentarsi il giorno stabilito con la scheda di anamnesi completata. Dopo il richiamo la farmacia rilascerà il certificato vaccinale. Potranno ricevere qui la dose però solo i cittadini che non hanno patologie e controindicazioni alla vaccinazione.